Feticci. Vivrei su vasti campi ancora vergini al percorso della storia, dove non ci sia il sibilo dolente delle mode a colmare di stupidità il mistero. Poveri noi, guerrieri pazzi, isolati su prati di merda contro feticci così grandi da oscurare il cielo e da serrarci la lingua in bocca. Noi, decrepiti di una saggezza che ci inchioda al silenzio. Davide Rota. Non solo scrittori, non solo matti, ma anche cantautori. Noi, insomma, è una città d'artisti, quindi il nostro prossimo artista è un cantautore. È qui che si fa karaoke? No, guardi, senta, tutta la sera che mi fanno degli scherzi. Qui adesso devo presentare un mio amico, un cantautore. Ma perché io faccio karaoke? Ma chi la faccio entrare? Faccio midley. No, guardi, ha sbagliato, la prego. Midley. Ma chi... Senta, facciamo così, venga qua un attimo con me perché non ce la faccio più, è tutta la sera. L'unica donna mi stanno massacrando, venga su. Prego. Ma che cos'è, un cane? Sì, è il mio cagnolino, si chiama Ardo. Cosa fai, Ardo? Muovi la coda? Ma codardo. Come si chiama lei? Guardi, io ho anche un piede rotto, mannaggia, mi fa fare la scala, aspetti. Ecco qua. Chi è lei? Mi chiamo Roberto, faccio karaoke. E vuole cantare? I midley. Venga su con me, insomma, facciamo qualcosa. Tipo i midley, tipo... E guidare a fari spenti nella notte per capire se poi signor. È così facile morire. E pam! Sì. Oppure c'è quell'altro che fa, quello di zero, che fa... Il triangolo, no, non l'avevo considerato. E pam! Forse era meglio metterlo. No, guardi, oppure c'era quella il pu, se ricorda quello il pu che faceva? Non restare chiuso qui, uscito. C'era quella dei bambini, accendi le luci, quella dei bambini, ti ricordi che faceva? Pipi, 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 oh minchia se pipi. Poi c'era altra, quella lì che faceva, non è, cantala con me. Che cosa? Mortizia, cantala con me. Aspetti, un attimino, vengo qua zoppicando, sì. Ecco qua. Non essere geloso se con gli altri ballo il rock. Non era il rock? No, prima è twist. Allora ricominciamo. Non essere geloso se con gli altri ballo il twist. Ok. Non essere furioso se con gli altri ballo il rock. Ok. Con te. E pum pum, con te, e pum pum, con te che sei la mia passione, sono sempre 50 euro. Ma se ne vada, prego, grazie. Sto portando in giro il cane a farla. Se ne vada, subito, e chi sul palco lo chiamo con me, Matteo Carassini. Ah no, chi l'è adesso? Ma chi è che c'è? Ah sì, andai via, lì. È velocissima. De Marchi non era previsto in locandina. È arrivato e dice, costa un pacchetto di sigarette, mi fai fare un pezzo, invece è un grande comico. Ma è così breve. No, io volevo fare di più, mi ha mandato via. No, lei, sto portando in giro il cane. No. Cazzo, 4 ore di macchina, vaffanculo. Ma mi ha offeso. No, io chiedo anche scusa. Ma lasciamo di fare altri 3 minuti. No, io non chiedo scusa a tutti quanti perché sono qui. Grazie, Sara. Sono le mogli, ho il cugino, la mamma, non è morto nessuno, oh my God. Scusate. Vai avanti. Sto portando il cane in giro a farla a me. Ardo, hai fatto un peto. Petardo. È il mio che lo porto sempre al parco. Oh, che mi sono fatto un sacco di donne in quel parco, eh. Quale parco? 50 euro l'ora, scusa. No, l'ora, scusa. Solo che stavano con me un mese e poi dicevano, adesso ho capito come si è fatto, basta, ti lascio. E tutti
Dico, avrò qualche problema. Oh, mi sono messo in analisi per un mese, alla fine del mese ho capito come l'ho fatto e ho detto, basta, mi lascio. Una volta mi sono messo insieme a una ragazza celiaca, come te. Siamo stati insieme 3 giorni. Poi l'ha capito che era un bravo ragazzo, un pezzo di pane, mica mi ha lasciato. Una volta ero lì al parco, oh, è presente l'anno scorso che faceva quel freddo boia? Avevo un pastrano che tenevo chiuso nel freddo, portavo in giro l'ordino, a un certo punto una donna mi fa, ah, sei mi violenti te la faccio pagare! Dico, ma tranquilla, c'ho il cane, non vedi, c'ho freddo, ah, sei mi violenti te la faccio pagare! Ma no, ma sto portando, ah, sei mi violenti te la... Oh, ho dovuto pagarla, C'è gente strana al parco. Madonna, sei fortunatissimo. Poi ti vedo una nonnina, 98 anni, con la minigonna. Dico, ma nonna, la tua età ancora al parco in minigonna? Mi guarda e fa, per lo stesso motivo che a 20 portavo il décolleté. Mi piace mettere in mostra le tette. Io vorrei che me le dicessi. È arrivato un energumero! Oh, ma vieni qua, nonna, che ti faccio io? Dico, lascia la stare che la ammazzi solo a guardarlo, ho chiamato i carabinieri, Minchia se le ho prese dalla nonna. Mentre scappavo sono scivolato su una buccia di banana, mi sono fratturato la caviglia sinistra. Mi si è girato il ginocchio sinistro. Si è chilosata l'anca sinistra. E mi è uscita la spalla sinistra. Dico, beh, tutto sommato da un lato mi è andata bene. Vabbè, dai. Ti vedo un signore poi! Oh, bello che fatelo, fatelo. Paolo, è appunto che uno ti, lo fa, uno ti, lo ti fa, vedo un signore che aveva una faccia strana, tipo la sua, una camicia blu, tipo la sua, lui. Penso sto tipo al parco, girava con dei semini in mano, girava con questi semini in mano, faceva gru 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 gru, si è appoggiato un piccione e fa, adesso vieni con me, bestiaccia. Dico, va, vuol far del male a quella povera bestia. Oh, l'ho seguito dietro la siepe, non voglio fare nomi, L'ho beccato pantaloni, lo sapevo. Mutande giù. Lo fa sempre. Col piccione in mano. Dico, ma sei un porco! E lui, no, adesso capirà cosa vuol dire far la cacca in testa alla gente. Che gente strana al parco! Si sente strana, per quello che siamo... Cammino un pochino, mica ti vedo un ragazzino sulla panchina solo che piangeva, ho fatto ciccio, ma perché piangi? Sì. Gli ero compiuto 20 anni. Dico, e piangi? Oggi ho avuto il mio primo rapporto sessuale. Ho fatto una figuraccia. Meno male che ero solo. Si sente strano. Poi ti vedo 2 bambini che giocavano con la palla di un altro bambino e l'altro bambino che diceva, aia, fa male, lasciatela. No, giri di là, grazie. Ardo, adesso basta, Come si chiama, caro? Scusi. Ardo. Adesso basta. Basta. Bastardo. Bello, grazie, saluto la gente, no, grazie. No, stai ancora un po'. Cosa c'è? Niente, sono... È la moda del parco. No, sono stato nel parrucchiere. Mi fa Robby, ho sbagliato l'opzione, sono usciti i codini, ti danno fastidio i 2 codini? No. Dico, no, quello che dà fastidio è la riga in mezzo. Senti, Roberto. Io vorrei chiudere con una poesia che voglio dedicare a questa... Sì. Perché l'anno scorso ho ricevuto il premio Cactus d'Oro come miglior poeta di 10 anni di Colorado. Sì, dia via. Cosa c'è? No, per correttezza, più che altro. Ho il cavallo dei pantaloni che mi dà fastidio. Non se ne è accorto nessuno, stavo dicendo una cosa. Adesso mi metto a posto il cavallo. Cosa vuoi? Mai. Oh, litigava col boxer. Certo. Ho già dei problemi che il boxer litiga con l'alano. Siamo ancora un po' qui. E quando si mette in mezzo il beagle? Cosa facevi là, Cavallo curioso. Se era goloso lo lasciavo. Ha un nome cavallo? È Ardo. Che grido così. La poesia, mi voleva dedicare una poesia. Dedicare, perché quest'anno, l'anno scorso, sono stato premiato come miglior poeta 10 anni di Colorado, grazie. Sì. Grazie. Allora aspetti che io mi metto da qui da musa, vicino. Vieni, vieni alla mia sinistra. Io vengo di qua. Eri già alla mia sinistra. Ardo? Titolo della poesia? Sì, tengo un po' Ardo io. Tieni tutti in Ardo.
Guarda. Oh, il tuo nome, scusami? Sara. Ah, Sara, bello, vedrai. Ritorno al titolo della poesia. Guarda. Oh, guarda, Sara. Il sole si è unito con il mare. Stanno facendo all'amore. Oh, guarda, Sara. La montagna si alza verso il cielo. Anche io, cielo, e si alza. Oh, Sara. Guarda, Sara, il mio cuore batte per te, tu batti per me. È la poesia. È sei romantico. Studi al padre. No, un'altra, se vuoi. Ma fammelo un'altra. Perché tanto aspetta, c'è tempo. Aspetta, ma Roberto, ne vogliamo un'altra di poesia? Che cacchio. Dedicata a Francesco. Sempre a Sara o prendo un'altra? Sei Francesco. Metto qua perché... Va di moda per no, Francesco. No, io sono un poeta per le donne. Prendo alla signora. Fai tu, Roberto. Sara. Vieni qui vicino, va. Sara. Non troppo. Eh? Non troppo. Sì, tanto arrivo anche lì, non ti preoccupare. Vieni qua vicino, non aver paura, Sara. Titolo della poesia. Guarda. Oh, guarda, Sara. Libera le tue fantasie. Libera le tue emozioni. Libera l'amore che c'è in te. Tana, libera tutti. Io me ne vado. Possiamo dirlo adesso? Roberto? Marco, no. Roberto, una sì, se vuoi ci chiudiamo con una chicca, un'altra poesia. Un'altra poesia? Dai, non c'è più orario. Vabbè, a questo punto non c'è più. Tanto, ora... abbiamo ma per una a caso, dire, dedicata a una a caso. Eh? Dedicata a una persona a caso. Sara. Sara, segui sì. Il ciuffo con attenzione. Sara, segui il ciuffo con attenzione. Guardalo attentamente, Sara, tu stasera me la dai. Vieni qui vicino. Non aver paura, Saretta. Titolo della poesia. Sarai che... Titolo della poesia. Guarda. Oh, questa te la recito, Sara. Cambio anche il tono della voce. Bene. Uso il diaframma. Sia serio. Una fatica ad infilarlo. Silenzio, che il maestro si sta concentrando. Titolo, guarda. Oh, guarda, Sara. Questa notte ho fatto un sogno. Ho sognato un albero centenario. Questo albero regalava i petali dei suoi fiori al vento. Questi petali facevano giochi pindarici nell'aria. Sotto quell'albero c'eri tu, Sara. Sara, mi sono svegliato di soprassalto, ma nel fiatone sono uscito per prendere una boccata d'aria. Le stelle nel cielo, una radiava più luce delle altre. Sotto quella stella c'eri tu, Sara. Sara, ho visto una donna che allattava un bambino vicino a un'amica che con voce soave cantava una nenia. Quell'amica eri tu, Sara. Sara. Sara, mi sono perso nel mare, le onde mi travolgevano, uno scoglio, la mia unica ancora di salvezza. Su quello scoglio una sirena, avevo i tuoi occhi, quella sirena eri tu. Sara. Oh, rompi i coglioni, sei dappertutto, Roberto De Marchi! Grazie, ciao!